6 mesi che cerca nello complice e ancora non l'ha neggiato che fio di puttana con tutto il rispetto che potremmo dire per mamma sa, ci lo conosce sapere che l'un mimmo è da un gran figlio di puttana, non è che il fiacco, che ha buttato l'attore e conto certi colacchi che ti faccio pisciare le risposte, chi l'ha strasonato, però su balafa ti chiede un tipo preciso, non conosco c'è che riesce a cubrare una cassaforte e smettere un questo senza quella scaccia, certo poi quando sa spartere con laura i risordi dentro non rompe i coglioni della prima categoria, c'è buon ci faccio, c'è ed è perfetto, tantomeno lo mimmo, la pinzava così puro con parisa, l'orino a sette camise, qui rietro, sape c'è il bel successo già sera ci ignora che circolano i voci, la polizia qualche sospetto puro lo dimmìa, ma non c'era nelle prove. La fama dello Mimmo riavo pure alle ricche di qui di Caponte. Qui di casa si è sparta negli soldi rubati da tutta Campi. E' difficile coltruire gente in campo. Moi li meglio meglio fatiene per dimmerda caparla nel città delle poltrone dello municipio. Fatto stare che lo capo uno giorno mi disse che voglio quello che non usci. Buongiorno la signoria. Tu abbia essere lo Mimmo loro. Senta, senta. Mimmo, Mimmo, Mimmo. Io parlo mudo ma non dico mai puttanate. E quindi rio sempre allo punto che mi interessa. Spaccio, giro di sordi, prostituzione e miscamenti vari. Questa è la fatica. E di questo mi occupo io. La 6% io sto sitato da questa parte. Perché è solo meglio. Campie. Era mia. Quando giocavo ancora a paparabascio. Ui, state già parte. Perché non portate le palle. Io invece ne ho due guaggiati dei rubic a posto degli cuglioni. Però che porto un'antista in barracca mi serve una mano. Dio mi puoi aiutare, Mimmo. Perché Dio sei nuovo dell'ambiente. Io prendo un braccio destro in gamba. Pure muoto in gamba. Però penso che ho le mie putte. Proprio per questo mi serve di dire. Io... Ora mi metto in cia la banda sola. Quasi sia tutte faci l'osso. Tu... A scoprire ci vuole me faccia veramente lupico. E c'è delle cussine. Poi me la giù io. Pensi che non ce la puoi fare? Ci sono la porta e qui. E ci picca picca sento niente. E le ricche mei sentone adottarne. Sono semplicemente i cazzitori. Allora... Ci ha deciso. Capo, ma l'ucio è uguale la cannila? La cannila? L'ucio è uguale lo cannilotto Pasquale. Con tutti i fiori dell'altare. Vabbè, ci sto. Ma già fuori c'è da Luca Armello. O te lo presento. O si può dimudire. C'è da oggi. C'è la patia tua. Armello. Grazie. C'è la patia tua. Ed è tanto non se scurgarai chiui. C'è la patia tua. Noi, cosa ne ha bisogno. Noi, ci vuoi per perdere. Vieni grazie a Balla Las Vegas, che adesso spinno come un pollo. Sharon basta solamente e non giù colpo. Non giù colpo e te ne porto giù bastardo. Non giù colpo. Sharon basta solamente e non giù colpo. Non giù colpo e te ne porto giù bastardo. Non giù colpo. Non giù colpo. Porta da lei. Beh, mi rinvivo qui qua. Fulla Las. Eh, che... Ah, porca. Stasera. Tu hai del culo grande come Chiesa di Frodo. Abbi del mio campanile. Hai ragione, compagno. Guardi il culo stasera. E già fai, papà. Pagnoni. Fingi che hai riusciuto e tengo ancora tutte le pinne. La verità ho pure qualche donna delle volte. Ho giù con i pinni. Sì. Ehi. Buio. Otro buio. Ho vede rotto il cazzo. Passo. Cazzo. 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 Servito. Non credo questo. Tu fatti le cazzo. Tu fatti le cazzo. C'è un sugar. Stai giù. Una carta. E' un buio. E' un buio. Trouma. E' un buio. E' un buio. E' un buio. Ci Near. E' un buio. E' un buio. Sì, ma io li sono i due, non li sta più in tavola. Io ho puntato Sharon. C'è nè? Io ho puntato Sharon. Ma Sharon non è te lo capo. Che cazzo stai dicendo? Moart uno capo, se ne facciamo nato. Ma io... Ti vuoi faci il braccio di sti mie? Allora, Sharon, si la voi, ma di resina. Poker di Jack. Sì tu gata. Allora provi una serata fortunata. Io oggi li tussarono. E' la faccenda per il cavo. Me la dico io. Non parliamo poi di queste cose. Di pariti al paese, te non sei ricca. Ciao. Pagnone, pucia gli andati. Io aspetto qua basso. Pagnone. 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 Lo fio. Lo sai per chi stai qua. Io ho aggiunto qui stai qua. Hai sei mesi che la vita tua mi appartiene e solamente io posso decidere come la tengo o che te la devo al re perché tu non servis a niente e non sei un cazzo di niente, solamente che non voglio uscire i miei soldi che per sfortuna tu mi ha fattuto. E no, non è facile, ultimamente ha rubato per me e abbiamo potuto stare in pace ma ora ha già saputo che arriva in metà proprio gli interessi. Sai a dove stai noi? Allo paese mio si chiama Lamia che significa loggia e significa pure scena. E subito a questa loggia mi piace che guardo il mondo e da qui guardo gli amici e controllo gli nemici. Ci face la fatica nostra, sape che non si può fidare mai di certo. e io ho in posta minuto alla prova li vagnoni mei. E in posta ha già messo la prova a te. Quando ti è facile qua senti tutto l'andore del potere. Però da stare attento che non ti è facile perché rischi i cuccati. E tu, tu ti hai facciato muto. Ma non ti preoccupare, è questione del nazzito. la culparanza. la culparanza. Grazie a tutti. Grazie a tutti.